bella raga siamo qua su fortnite con alessandro forte e andremo a fare una vettura reale se ci riusciamo ragazzi comunque grazie a tutti per il supporto abbiamo raggiunto i 30 like nel video e si 30 la che era buono i 30 la 30 visual sul video del nascondino e le 20 intorno alle ventina sul video del di calcio grazie a tutti continuate a spaccare così i video che vi posterò non ne farò uno ogni giorno perché sennò voi non ve li vedete tutti quindi ne farò tipo uno ogni tre giorni ora vedrò ragazzi vi leggerò di nuovo nella mente voi volete che andremo qua se ci siamo al boss la cosa è mia thomson nel rampino sotto lo lascio o farà il contrario sei forte con la tomgan a te il rampino ora non sto capendo cosa sta prendendo le mie play 1 2 4 6 8 9 che atterraggio di merda mannaccia e io sto andando ai bordi io non posso andare da nessuno ai bordi prendo questo e me lo vado prendo questo e me lo vado vai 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 ora vieni vieni non trovarmi e c'ho una montrelletta per te non posso entrare non ho un pompa per te ci sono le funibie le funibri ma non le stanno dall'altra parte stanno dall'altra parte non ci sono i materiali non ci arrivo ma ci vedi che faccio materiali e mena però che non sono immortale Allora questo lascio Zitto mi danno il copyright Zitto che mi danno il copyright Non cantare Per cosa è il copyright? Il diritto dell'autore Che sto facendo una cosa Senza nominare l'autore Cioè tipo canti la canzone di sfere e basta E io non scrivo che di sfere basta Ma dove hai caccio io? Io ti ho lasciato un pompa là Qua c'è questo Cildini da me Aspetta perquisisco così vedo dove è Jules Vai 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 Qua in queste parti sta La vedi? Hanno già preso il rampino La vedi? Ah non faccio allora Allora rimaniamo vicino al cavo Ma va va Ah che figa Bello bello Eccoli da dove è Luigi? Eh arrivo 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 Sicuro Stanno dietro dove stanno? Eccoli Dove? Nei tormini l'hanno costruito Dietro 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 Volante sì bianco Volante sì bianco Tutte e due ti buscino Una terra Subito No no aspetta Allora Faccio così Eh no Aspetta Ragazzi Faccio in corso un'operazione chirurgica Ok Così non mi Aspetta Metto un muro qua Ok Poi passo di qua Mannaggia Ok Non mi vedono Ok Oddio sì Che fatica Allora Prendo quello che c'è nel cavo Ti resto E andiamo via da sto posto di merda Ok Buono buono Uh Santo Dio Poi ovviamente ti lascio qualcosa qua Poi mi dai colpi Sì è normale Scelto con questo Ok Vai Sono pronto Sono pronto E ce la faccio Ok Allora Dove salgo Mamma mia Sono in ansia Ma in ansia A me quello che non mi piace di più è l'inizio game Perché devi sperare di non morire Poi l'altro invece Tutto Mortacci tua Iii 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 Aaaa Vabbè sono immune Sì ma eh Dove stava il generatore La Thompson ti sei preso Sì Cacchio tua Ok Mi dai colpi Eh sì Ma il rampino ce l'hai Sì È tutto tu Dammi Allora Tom Sono il rampino Vai Buono buono Io porto Sceldini Questo Dammi il sceldini No No Voglio questo Io salgo C'era un pompa No Voglio questo Nice Nice C'è sta leggendaria Che culo Ma vaffan Però è già stato un miracolo che non hanno trovato la pistolina epica C'è qualcosa di mitico come sa la cosa devo sbrilluccicare oro Playerla Playerla Però lascia Aspetta Lo facciamo lo squalo No no Vabbè E' oro E' oro E' un'arma leggendaria E' ho detto io Eh sali un po' che lo cecchino Però fammelo vedere dov'è Dov'è Ecco Eh sali qua sopra porco dici Sul Sali qua sopra vai No aspetta saliamo Fammi scendere Ok Vabbè sto cecchino da qua Dov'è? Io non lo vedo Ah eccolo Porco dici Aspetta non lo farò rendere for safe Se no puoi morire là No epico Che cos'è? Scaracca Scaracca Volato Sculato si Andiamo a pushare quelli ma Salga Sali sali Eh no Eh no Eh c'è la cosa dell'ericolo Eccoli Vai vai No non scendere che li stacco Cioè Li danneggio con le eliche Comunque davanti a noi Eccoli Se no li vedi sei giocato Bello Ale Vai vai Spacco tutto Spacco Ucciso C'è un altro E' una madonna questo qua Guarda che pure io li sto a fare 90 sai Ho giampato via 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 Vai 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 ti do una mano Che schifo non si capisce nulla Vai via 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 Vieni qua seguimi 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 Vabbè c'è il campino c'è il campino Guarda io vado qua Sollevi così Eh se la trovo magari Eccola Vai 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 Che schifo comunque la testa che si vede così oh Si capisce nulla Hai visto cosa gli ho fatto a quello? Non ci arriviamo Cioè tu ci arrivi o no Ma chi te lo dice? Eh, ho 60 di vita La SIF è a brughiere Io ho un motoscapo Ah Vai Ale, salvami Luigi, salì! Vai, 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 vai Doviamo morire, moriamo insieme Che parole Mi fa piangere Dai, dai, dai Ok, 34 di vita Poco però Ma aspetta Hanno messo le macchine? Non ti può guidarla E perché c'è il carburante? C'è il pinga del carburante? Ale, non è che si possono guidare? Dopo Dopo un altro aggiornamento Dovrebbero mettere che si possono guidare le macchine Guardali! Guarda, guarda I flopelini, i flopel Uno ce l'ha, buono, buono Gente! Dov'è? C'è il senso sparato Hai qualcosa di esplosivo Dov'è? Ah, ecco lì Ecco, quando ci vanno a kill Uh Eh, bruciamo Vieni, vieni, seguimi No, no, pusciamo No, andiamo con le eliche Andiamo con le eliche Spacchiamo Se ci squaglia non ce ne torniamo qua No, no Ci squaglia, non te lo dico Io vado Ormai lei Vai Pusciamo Quanti cazzo sono? No, lui ci scappa No, no, no Cosa? Una arma Perché ci fa bianco? Scappa, scappa, scappa Eh, ma sono bianchi Vabbè Scappiamo Cerco di starli Non sono bianco Tenenza Ale Guarda Ale Vai, fattolo, fattolo, fattolo Faccio flopper Flopper, dammi Puoi, puoi dammi un flopper Tieni, tieni, tieni Grazie Quanti sono i scildini, sì Prendo i sci, i flopper Flopper, flopper Oh cacchio Prendi l'edicottero, te Mannaggia No, prendi i flopper Non ce li faccio, non posso lasciare niente No, no, a me, dico A me stesso Ah Dai, cacchio Allora, là c'è gente Dove, dom'è? Dove, pingato E ti prende, prendiamo l'AIG Comunque, guarda Apri la mappa Ci vedono tutte le benzine Figo, figo Sali, sali, sali Sali Vai Allora, qua Ok Oh cacchio Vai, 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 vai Ok, stiamo in AIG Stiamo in AIG Scendi, scendi, scendi Chi era? Agente qua Qua? Non è, non è Ok, ce l'ho Nazzi, mi tira due flopper Ok, uno Dove sono? Ah, eccoli C'è l'altro Occhio Quello là potrebbe avere il cecchino Sì, intanto non c'è uno like Appena escono Vai, là, là, là Tartassa, tartassa Hanno giampato, Ale Prendi, prendi Sali, sali, sali Oh, bianco È bianco È bianchissimo Dove è andato? Dove sono andati? È bianchissimo Dove sono andati? Che li pusho Eh, ma sono lontano Eccolo, Giampo Cosa li ho fatto a quelli? L'assa Eccolo Cosa li ho fatto? 29, 29, 29, 29 L'altro qua Eccoli Ale Uh, l'ho missato di quanto E non mi hanno visto Mi hai fatto Fai tipo da esca Che appena esce la testolina Fa una brutta fine Vai, vai, vai E con il PR Ne hai Noi li pusciamo Io ho paura Casomai ci squagliano Hanno la gomitica Forse Oh, cazzo Prendi Prendi Che Guardi, mando Forse Hanno la gomitica Scappano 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 22 Blu Ecco l'altro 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 27 E poi c'era qui Diceva che c'era una mina di merda Forse aveva ragione Sì, vabbè Ma è chiarissima Cosa li ho? 6 E' stato 110 Sì, uno Merda Eh, aspetta Prima arriviamo Prendi la zipline Qua c'è player Eh, porco Dici Che palle Resta Se ce la fai Resta Scendi Scendi Non ce la faccio Scendi Ale Scendi Vai, vai, vai Veloce Però vai Che sfida Tu Vai, vai Non è per noi Vento Vai, vai, vai Siamo nella merda Eh, ma me lo dici Ragazzi Flopper mi serve Eh, io uno C'è no Grazie Annaccia Me lo dici Tu Sceldini Potevo fare Flopper a te Sceldini Che cos'è Quell'arma Che hai In mano Che cos'è Oh, qua davanti C'è player Ale Mannaccia Non ci separiamo Ale Mi spara Sto valendo Sto valendo Sto godendo Ho trovato La mia arma Preferita Di fuggire D'assalto Perché questa arma È troppo Qua Vai, vai Sparma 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 Guarda Vai, vai Vai, vai In due In due In due In due In due In due Ok, l'altro Ok, l'altro 16, 16 Saliamo Vai, come va Come va Come va Come va Come va L'altro ti manda dietro Qua sotto Stanno Qua sotto C'è Oh, cacchio Porco Un po' Carica Eh, sì C'hanno Dietro, dietro, dietro Tutti qua Tutti qua 33, 1 Così Sì Tua Di merda Ale Vieni qua Vieni da me Siamo in safe Qua No, da me Siamo in safe Se vuoi venire Da me Ho finito in mazzo Ma porco Vieni pure Eh, bombe esplosive Qua bombe Qua mazzo Qua mazzo Veloce Oh, cazzo Vieni, giusto Gento avanti a te 24 A me Ce n'è uno Da me Aia Porco Dici Faccio l'Ale Un'è andato Raga, pregate per Ale Dietro di testa Dietro di testa Ce lo puoi fare Ale Ho finito in mazzo È da me Qua sotto Lo sta arrestando Lo sta arrestando Lo sta arrestando Sì, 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 sì Sotto Veloce L'Uccisi Veloce Resta Resta È morto Ragazzi Secondi No Ah, che pensavo Che aveva fatto Qualche glitch Fori safe Raga Secondi Non è possibile I'm Rosic Vabbè Raga Con questo è tutto Ci vediamo Al prossimo video Bella Ciao